Allora, salvataggio E questo mi ricordo che forse scottava No no, proprio un cazzo Bene Uh, giusto, faceva la barriera Però non ricordo cosa faceva Intanto, tempo fa avevo sbagliato Avevo detto l'albero della vita Invece l'albero dello spirito Ah, questo qui è della gravità Però, ora? Ah, mamma mia Mamma mia, è vero Dio mio Devo giocare in verticale Ora, se non erro Lo devo lasciare andare E poi prevedi Aspetta Non sono mai pochi salvataggi Azzo, palazzo, terrazzo Porca Poi ti confonde Eh, la gravità c'è anche per te Allora Allora Ho questa tosse Sto invecchiando veramente Ora Ora qui posso togliere Ehm, sì Sì Ok Grazie Allora Devo per forza farlo La concentrazione in questi momenti Allora Allora Questo mi colpisce No Ok Ok Poi Posso scendere Salvo Salvo Perché è sempre Cosa buona e giusta Cosa buona e giusta C'è ancora un salvataggio solo Poi sono nella merda Che che Oh, già è vero Caspita È vero Adesso com'era qua Ah, ho capito Ho capito Ma vattene a pesca Oh Sono vivo Sono morto Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Sbagliato Muori Che cagata Che è Guarda Dov'è? Qui Olè E adesso Ma Ma Vattene a pesca Guarda Veramente Ok Questo qua Già ce l'avevo Ne ho due Poi Opla Opla Mmm Stavo sbagliando Eh È sbagliato Urca E qui si fa Così Piano Oh Che mi rifucilla Che poi dopo un po' I comandi sono invertiti Olè Ole Oh Grazie Poi Poi Prendiamo Che serve Ehm Ehm Cretino. Non so cosa c'è dall'altra parte, quindi chi lo sa. Che culo. Che... Nooo, stronzo! Ho detto, finalmente sono arrivato. Olè. Adesso sono arrivato. Houston, abbiamo un problema. Ah no, ho capito cos'è. Mamma mia! Ok, qui. Allora, vediamo un po' che cosa fa qua. Non ho salvato. Sono un coglione. Sono un coglione! Ok. Ok, preferivo così. Dove va andrà così, fratelli? Nooo. Minchia! Pensavo fosse... e due. E due. Me ne mancano due. Me ne mancano due. Opla. Ok. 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 E ok. E sono tornato qua. Allora, la mappa, la mappa dice che devo andare prima giù. E per andare giù posso far così. merda, che culo. Ah, ma c'era una chiave di volta. Mica l'ho vista. There. Così. Così. Poi. Così. Guarda dov'è! Bastarda! Ok. Ok. E' presa. Però non le ho viste. Come cacchio ho fatto a non vederle prima? Ok. Cacchio, potevo prenderle prima così almeno ero già là. Urca boia. Ecco perché dovevo passare di qui. Non mi ha colpito come? Allora saltiamo una cosa alla volta. Urca boia. 4 su 4. Io ovviamente taglierò un po' di cose qui perché sennò veramente diventa troppo lunga. Questo per esempio è un percorso che ho già fatto. Io eviterei di rifarlo tutto. Taglio fino alla porta per inserire le chiavi di volta. Ok. Eccomi qua. Uno, due, tre, quattro.